Desmissiate! Desmissiate! Un po' di Pau, io li guardo. E noi arriva bene anche a vedere che ci si sente. Sì, sì, sì. Grazie a tutti. 3 minuti e 28 Via dalla strada 1.26 Noi è grassistica Sono qua, sono qua, venite qua è più bello Arribato Egnidio E trimme nemocrave L uniforme Ah, ma te tocca, sei segreto Oh, si è duro, si te mangiado Il Dio, po Oltretto te ha Alla prima di andare in giro a Iris Alla prima di andare in giro con Iris, no? Ok, va, termiamo! Va, cerchiamo! Ah, no, non ne so che con me nello Yeah, va, ti faccio! Uh! L'Italia! L'Italia! Vai bene, si prende la donna a bordo! Dio, povero! Viva! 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 3, 2, 1, via! Era punto 2.000 3, 2, 3, 2, 1, via! Aspetta, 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 aspetta! 3, 2, 1, via! Aspetta, aspetta! Aspetta, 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 aspetta! Aspetta, aspetta! Aspetta, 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 aspetta! Aspetta, aspetta! perdono una ruota 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! pendi, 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 pendi 4 3, 2, 1, via! pendi, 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 dai, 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 dai! più buono 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! Ok, allora 3, 2, 1, via! Sì, ho provato Sabina? 8, 2, 1, via! ahhh ahhh cazzo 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 orella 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 quella dell'ombrazo cazzo andremo a partire 3 2 1 e ahhh e ahhh ehi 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 Alla prossima. Allora, pompe cunebri, 3, 2, 1, via! E su, partiti! Popi, popi! Sumepey! Il bebe in sangue te ma...